portai alla ribalta un municipio per i superstiziosi come me. Ma rifaccia il piacere! Hai trovato tutto fatto, posto, ma che tu non mi fai passare, non mi fai circolare. Hai trovato tutto fatto, posto. Nel 97 nacque un album all'insegna dell'amore. Senza di lui, tu stai per te. Sempre insieme. Lì ci furono canzoni come Divieto di accesso, Sa fama non si dice e altre, ma la regina di quell'album fu Perché stiamo pure insieme, siamo vita e siamo morte, tu sei la chiave e sono la porta, questo è un amore mio, perché siamo una persona. alla fine del 97 cantiamoci su chiuse e battenti e molti dicevano mo questo senza sta trasmissione sicuramente andrà a lavorare. Caro Signore davanti ai cieli, tu che sei grande a me stienci in mano, tu che sei bene la più forza l'amore, distruggi un male che sta lontano. Nel 98 realizzai un mio sogno, quello di fare un disco col maestro Franco Ciaramani. Bello, tu sei cattiva e bella, hai sopra un cenello che gira attorno a te. Nacque il CD La Gatta. Ta ta ta, tappami la bocca, ta ta ta, tappami la bocca con un bacio a mozzafiato, esagera. Taglio ora spiro con un vaso che mi arriva, rinde i polmoni. Io ti dicetti ciao, mi rispondiste miau, ti piace la mia gatta che è un regalo di mamma. Io per t'accontentare, l'avete accarezzata, aveva il pelo nero e un sconcio l'avete fa. E mo, chissà perché, la tua gattina piace tanto pure a me. Mi piace la gatta che tieni tu, nera, nera color caffè. Quando tu poi mi fai vedere, dentro mi sento non so che. Mi piace la gatta che tieni tu, coi baffetti un po' qua all'insù. Sei morale, mi va giù, la tua gatta lo tira su. Ma sta gatta è dispettosa, piglia insidia e capricciosa, si scura fa gelosa, per dispietto non me la, no, non me la dà, no, non me la dà. A conferenza tu qua, mi piace la gatta che tieni tu, nera, nera color caffè, nera. Nello stesso anno venni chiamato dal maestro Leonardo Ippolito che mi diede la gioia di interpretare le macchiette classiche d'autore. Dopo l'interpretazione della macchietta, dove era obbligatorio portare o la maglietta o la bombetta, mi venne l'idea di cambiare tutto. Mi fa male la testa, mi fa male la testa, lascia stare perché mi fa male la testa. Nel nuovo CD nacque un brano ispirato alla macchietta nobile. Nana, Carmen, bene. Sono tre sorelle, tutte quante belle, belle come me. Loro mi parlano già con tu, nana, già si fa carezza, Carmen, sa secca sotto a me. Loro, nana, Carmen,
Nello stesso periodo venni chiamato da Tonino Savillo e da Tommaso D'Angelo per la trasmissione all'arrembaggio. Con l'arrivo del terzo millennio nasce il CD Punto e poi da capo, il mio ritorno con la Zeus Record. Venne scelta la canzone Non mi tagli bene da Gioia al Scuola per il film Male Film con Giovanna Mezzogiorno. Non mi tagli bene senza te, posso tagliare un poco, ma da passare. Non mi tagli bene senza te, per amore non si muore mai di papà. Ma di quel CD la canzone che stravinse fu Tengo fame. Caro amore, tu mi hai rubato il cuore, sembra strano, con gli occhi mi hai stregato, saranno sti capelli lisci, saranno effetti che sti cosci, caso latte per ma per angoscia. Caro amore, io non mi so spiegare nel vederti, perché mi viene fame. Vuoi mangiare? Sarà questo tuo portamento che mette le mani sotto i denti, e la fame ambienta a me, si fa dormire. Tengo fame, tengo fame, tengo fame, tengo fame, fammi te. Tengo fame, tengo fame, tengo fame, tengo fame, fammi te. E se ti fai a mangiare. CD venne chiamato da Milano per una trasmissione di carattere nazionale, Music Zoo. A bocca che sto con una pesazia, tengo fame, tengo fame, tengo fame, tengo fame, fammi te. Mare, quanta voce. L'anno dopo nasce A piccoli passi. Bugiarda, sei una una grandissima bugiarda. Sei una bugiarda. A Napoli è più amato di Pulcinella e Maradona, Alberto Selli, in esclusiva a Music Zoo. Dopo A piccoli passi nacque Chi lo sa perché, la canzone regina. Vediamola insieme. Mangiate volivone, schiatta, acciolo si va a brucio, ci va male a me, e mi va a fare, una razza prima roba sciavane. Schiatta, il resto indifferente, schiatta, non me ne importa niente. Successivamente nacque l'album Le due facce di Napoli. Me la va? Oh! Dalle inedite ci fu Lauretta Coscia, che venne scelta da Walter De Maggio come colonna sonora per la festa di San Valentino per Radio Kiss Kiss Napoli. Mi innamorai di Lauretta Coscia, una ragazza dalla R Muscia, era del nord Italia, era di Brescia, ma lei mi disse ma perché ti frusci? Io le risposi se non ti rincresce, ti voglio offrire un pranzo a base pesce, sentette pesce e divenne più floscia. Si fece morbida come a brioche, la portai al ristorante, spese esageratamente, ma di questo ero contento perché stavo insieme a me. Sotto casa fuori all'uscio, la toccai quasi di striscio, ma non schiappa alla rovescia, la brescia la mi mollò. Io ti do una cosa a te, tu mi dai una cosa a me, io una cosa gliela diedi, ma lei non la diede a me. Io ti do una cosa a te, tu mi dai una cosa a me, io una cosa gliela diedi, ma lei non la diede.